procedono le due madri all'arcolaio per le creature attese a lavorare, ma la più anziana fatica a filare di pedalini un paio. Elisabetta, lascia, faccio io, ci vedo bene, cucirò per te e per il bimbo tuo, dopodiché potrò pensare al mio, dice Maria. Sicuro non ti stanca? Le chiede premurosa la cugina. Figliola mia, non sei che una bambina. Quanto tempo ti manca? Non molto, e manco poco, Elisabetta, però non vedo l'ora, sarò mamma. Così dicendo, il viso le si infiamma e abbassa gli occhi in fretta. Come sarà? Come sarà Gesù? Come sarà il bambino che ho nel grembo? Le chiede mentre al velo sposta il lembo. Bello come sei tu. Oh no, sarà più bello. Egli è il Messia, il figlio dell'Altissimo Signore. Con lo sguardo perso di stupore lo immagina Maria. Me lo figuro come un cherubino, capelli ricci d'oro rilucenti, occhi di mare celesti e innocenti, un paffuto bambino. Boccuccia rossa, quale melagrana, quando si schiude a maturare al sole. Sorride alle soavissime parole la gestante più anziana. E il tuo come sarà, cugina mia? Le chiede la ragazza. Il tuo Giovanni, lo avete atteso tanti e tanti anni, tu e il buon Zaccaria. Non lo immagino affatto. La paura ha preso il sopravvento. Morirò e il pargoletto mio non stringerò. Ormai sono sicura. Al parto la vecchiezza non può reggere, piccola mia, ma io sarò con te e porto il mio Gesù dentro di me. C'è Lui che ti protegge. Sente le doglie. Al grembo arrotondato della giovane appoggia le sue mani la vecchia e stringe i denti. L'indomani il suo piccolo è nato. Mentre i capelli grigi le ravviva, Maria porge alla donna il pargoletto. Hai visto quanto è bello il tuo maschietto? E tu sei ancora viva. Oh, che splendore! Lascia che lo abbracci. Ad esser bello è bello, il fiato toglie, ma degno non sarà di poter sciogliere di tuo figlio i legacci. Sia benedetto e ringraziato il Padre, continua Elisabetta dolcemente, che dona ad ogni donna partoriente per madre la sua madre. Capelli bianchi, lo sguardo un po' stanco. Mi guardi apprensiva, tu leggi il mio cuore e ti amo. Io non ti chiedo un solo bacio, non ti dono alcuna carezza, ti sciuperebbe la mia rozza mano, ma dal mio posto ti guardo in silenzio e ti amo. Tra ceri di festa e inni a Maria, in te vedo un angelo senza parole, mi segue, mi guida, mi infonde una forza infinita e ti amo. Ed ora, nel mese a te dedicato, davanti al suo trono una rosa ti dono. Getto il mio cuore nel lago meraviglioso dei tuoi occhi raggianti e ti amo.